E tu che ci fai qua? C'è la gamba Ma non stavi dormendo? E mi hanno svegliato i fantasmi I fantasmi sono spariti Tu non hai dormito? No, mi è passato il sonno E' un mese che ci stanno I bombardamenti Questi ci fanno cadere Come mele dall'albero L'altro giorno ne sono morti 25 Grazie per avermelo ricordato Sì, significa che oggi ci stai E domani non ci stai più Noi campiamo con la preoccupazione di essere arrestati Sì, perché tu è inutile che mi racconti storie Che non si tratta solamente della sorella di caffè Io vedo uno strano movimento dalla mattina alla sera Rice, pasta bianca, olio, burro, fagioli Tragerite tanta volta che non è roba mia Ma portano a caffè se non piacere a qualche conoscenza E non piacerà oggi belli Io non ne busco niente Allora come cambiamo? Perché io non sto guadagnando più niente Ma questo è a poco a poco Il dramma vuole una mizia E allora che so da fare? Che so? Attenzione Ecco, si deve fare attenzione Allora come